Ehi, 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 ehi... da Videolider, offertoci per questo primo rally ronde My Special Car. Un grazie a Manuel. Grazie a Manuel, sei un amico! I veri amici si vedono il momento del bisogno, ho sempre detto io. Ma, lo sai quella dei carabinieri? C'è un carabiniere che dice ad un altro Ma, come va? Come mai hai messo un vieno sotto al cofano della macchina? Perché lui... Marija, vado a mangiare i cavalli! 50, destra 6, sinistra 6. Bomba! Andiamo a 46? 46. 20 secondi. No. Sei già ufficiali. Stringi l'aria. No. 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 10. 9. 8. 7. 6. 5. Mi raccomando. 3. 2. 1. Vai! 50. Destra 6. Sinistra 6. Sinistra 6. 50. Al cartello sinistra 5 taglia. Sporca. Sporca. 50. Al car!*2. Gira sporca. Diventa 6. Gira sporca. Porca! Cazzo! Diventa 6. Diventa 6. Diventa 6. Diventa 6. 100. Destra 3. Destra 3. in sinistra 6 in sinistra 6 taglia in sinistra 6 taglia in destra 5 in sinistra 4 taglia molto attenzione diventa 3 in tornante destro 100 bravo sporco sinistra 3 100 100 100 100 stai a destra stai a destra sconnesso destra 5 destra 5 vai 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 taglia taglia 100 sinistra 4 in destra 4 sinistra 4 in destra 4 sinistra 4 in destra 4 destra 4 in sinistra 4 in destra 3 gira in destra 3 gira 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 in sinistra 2 in sinistra 2 2 2 100 destra 3 taglia destra 3 taglia sporca in sinistra 6 diventa 4 sinistra 6 diventa 4 in destra 6 in sinistra 6 100 destra 6 stai a destra in sinistra 6 e ballone destra 6 destra 6 sinistra 6 pecca stai a destra 100 100 vai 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 destra 6 destra 6 eccola qua 100 l'altro destra 6 qua 200 al ballone sinistra 4 al ballone sinistra 4 al ballone sinistra 4 150 bravo 150 destra 6 destra 6 100 al sinistra 6 è sconnessa è sconnessa 50 50 al ballone destra 2 giro tutto sconnesso qua sporca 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 in sinistra 6 sinistra 6 150 stai a destra stai a destra sinistra 2 gira sinistra 2 gira 2 gira bravo che andiamo ciao Manuel 50 50 attento eh stai di là destra 2 taglia dopo destra 2 taglia dopo destra 2 taglia dopo 100 destra 6 150 destra 6 150 destra 3 per sinistra 6 destra 3 per sinistra 6 sinistra 6 100 100 sinistra 6 200 al cartello sinistra 3 al cartello sinistra 3 sinistra 3 sporca sporca taglia ok 50 al vuoto destra 3 al vuoto destra 3 per sinistra 2 per sinistra 2 diventa 4 e apre diventa 4 e apre in destra 6 per destra 6 in destra 6 per destra 6 c'è eh 50 cartello destra 2 cartello destra 2 destra 2 50 50 al palo destra 2 al palo destra 2 al palo destra 2 50 50 sinistra 6 sinistra 3 sinistra 3 per Sinistra 3 ancora Sinistra 3 ancora A re in destra 4 A re in destra 4 In sinistra 2 E alle zebre destra 2 Alle zebre destra 2 Diventa 6 Diventa 6 Sinistra 6 in destra 4 Sinistra 6 in destra 4 Destra 4 In sinistra 3 Sinistra 3 50 Al cartello sinistra 2 Al cartello sinistra 2 Sinistra 2 Destra 6 Per destra 6 Per destra 5 Attenzione pecca in destra 4 Attenzione pecca in destra 4 Questo è il destra 4 Sinistra 6 in destra 6 Taglia tutto 100 Sinistra 4 taglia Sinistra 4 taglia In destra 6 Dai eh 100 Destra 3 100 Destra 3 Destra 3 In sinistra 6 In sinistra 6 100 All'albero sinistra 4 All'albero sinistra 4 Cosa c'è? Sinistra 4 In destra 5 In destra 5 Taglia Taglia in sinistra 5 150 Molta attenzione Sconnessi Molta attenzione Sconnessi Molta attenzione sconnessi Destra 6 Destra 6 per destra 4 Sconnessa Destra 4 sconnessa Per sinistra 3 Gira lunga Sinistra 3 Gira lunga Occhio eh In Eh vabbè Calma Destra 4 taglia Destra 4 taglia In sinistra 4 In sinistra 4 Sinistra 4 taglia 150 150 Alle zebre Tornate a sinistra Alle zebre Tornate a sinistra No aiutati Bravo Tornate a destra Bravissimo 200 sconnessi eh Alle zebre Tornate a sinistra Alle zebre Tornate a sinistra Tornate a sinistra Alle zebre 150 Sinistra 4 per destra 5 Sinistra 4 Per destra 5 Per destra 5 Per destra 5 Alla casa sinistra 5 Alla casa sinistra 5 200 Vai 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 200 stop Boh Stacca 8 8.20 È andata bene La prima prova Siamo contenti Era la prima volta Che giovavamo le nuove Coperture di Uguama Che semi slick Siamo soddisfatti Anche se la prova Era un po' sporca Abbiamo fatto un buon tempo Visto che Noi abbiamo una macchina stradale Però adesso Sembra che sia tutto bene Adesso Ci prepariamo per la notte Vediamo di stare un po' più tranquilli Durante la notte Perché le strade sono sporche E' molto facile Non andremo a esagerare sicuramente Anche perché vogliamo arrivarci in fondo a questa gara Considerate che abbiamo tribolato molto Ci abbiamo fatto molti sacrifici Mi ha speso molto tempo e denaro Abbiamo tolto tempo ad altro E ora bisogna portare in fondo A divertirci Come sempre Fare del nostro meglio Fare vedere veramente Cosa vogliamo Perché secondo me Possiamo dare Possiamo dare tanto E continuiamo a divertirci Come abbiamo sempre fatto A testa alta A ridere e scherzare con tutti Noi non abbiamo problemi Anche per scherzare Dunque Siamo venuti in pazzo A ridere A presto Ciao eh Ciao video leader